Buongiorno a tutti, bentornati a Parlando Liberamente, la nostra intervista settimanale con i protagonisti della politica, dell'attualità, del giornalismo. Oggi abbiamo con noi la scrittrice, editorialista del giornale e membro del Jerusalem Center for Security and Foreign Affairs, Fiamma Nirenstein, che dovrebbe già essere collegata con noi. Ci sei, Fiamma? Sì, buongiorno, sono collegata, eccomi. Buongiorno e bentornata su Radio Libertà. Grazie. Ti ringrazio doppiamente perché tu, se non sbaglio, ci parli da Israele in questo momento. Corretto? Certo, sì, io vi parlo da Gerusalemme, dove c'è Esatto. stata una notte per la prima volta da 6 giorni abbastanza quieta, e quindi insomma mi sento ristorata rispetto alle notti precedenti in cui invece 2 o 3 volte al suono della sirena siamo dovuti scendere nei rifugi coi bambini, coi vecchi, insomma, con tutta una situazione di estremo allarme che in Gerusalemme poi non si è concluso tragicamente fino a questo momento, ma invece in molte altre parti di Israele sì, i morti sfiorano ormai la trentina, i feriti sono parecchie centinaia, le case distrutte anche sono molte, ma soprattutto c'è stata ieri l'aggressione al grande ospedale Soroka, che è la grande struttura sanitaria del sud, che è stata volontariamente, come hanno dichiarato gli stessi iraniani, presa di mira. Questa volta non si tratta di un ospedale nei cui sotterranei, come nei casi appunto di Gaza, sono nascoste strutture belliche. No, purtroppo questo qui è un ospedale in cui si stava partorendo, ci si stava operando di cuore e c'erano vecchietti appunto in stato comatoso e bambini nei guai assistiti dalle loro famiglie. L'ospedale è stato colpito, insomma c'è voluto molto tempo ieri a tirar fuori la gente dalle macerie, c'è andato il ministro, c'è andato Netanyahu, è stata veramente una botta che ha dato la dimensione di una scelta strategica degli iraniani, cioè di rispondere con missili e droni sulle strutture civili e sulla popolazione civile della popolazione israeliana, al contrario di quello che sta facendo Israele. Israele ha deciso di colpire e ha colpito, e anche molto bene, le strutture militari, le strutture dell'IRGC, cioè della Guardia della Rivoluzione, e soprattutto tutto ciò che è connesso alla costruzione della bomba atomica, perché Certo. La distruzione del potenziale atomico iraniano, che minaccia Israele oramai molto da vicino, è l'obiettivo primario, il più importante di questa guerra. Certo, e da questo punto di vista volevo chiederti un atto di chiarezza preliminare rispetto al dibattito anche italiano, cioè quanto sono vicini gli ayatollah alla bomba? No, erano più che vicini, praticamente c'erano già arrivati, del resto l'ha detto anche l'IAEA, no? Certo. Nei suoi dondolamenti, l'IAEA, organizzazione che da un po' di tempo in qua, proprio perché terrorizzata dagli iraniani, evidentemente era stata piuttosto altalenante, però aveva dovuto avvertire che ormai si era al 60% dell'arricchimento, che ormai mancava molto poco, e chi lo sa che anche queste informazioni, come poi sembra che si possa dedurre da quello che successivamente hanno detto gli israeliani, che hanno detto abbiamo avuto informazioni parallele a quelle ufficiali, va bene? Queste informazioni parallele, quelle che ci sa, è che se si aspettava ancora un momentino ci si sarebbe trovato non solo noi in Israele, ma tutto il mondo di fronte al ricatto di quella banda di ayatollah fanatici e aggressivi, che non perseguita soltanto Israele, ma che ha fatto di tutto tramite gli Hezbollah, tramite Hamas, eccetera, non solo per distruggere Israele, ma per conquistare il Medio Oriente, che poi aveva nelle sue intenzioni dichiarate e non nascoste quelle del dominio dell'Islam sull'Occidente. E guarda che, capisci, l'errore veramente fondamentale
è quello di considerare queste parole solo parole. Dal tempo dell'Ayatollah Khomeini, a cui è succeduto l'Ayatollah attuale Khamenei, e questa è la vera intenzione basilare, cioè quella del dominio dell'Islam sull'Occidente, considerandone Israele e gli Stati Uniti i guardiani più importanti. L'uno, il guardiano Israele, il guardiano da distruggere immediatamente, proprio perché piazzato nel cuore del mondo islamico, cioè in Medio Oriente, e l'altro gli Stati Uniti per ovvi motivi, perché il guardiano, riprendo sempre la loro terminologia, dell'Occidente. Questo diciamo così, sullo sfondo di tutto questo c'è un'ideologia che non è di tutto l'Islam, va bene, e nemmeno io penso di tutto il mondo sciita, di cui l'Iran è il capo, è il capo in testa, insomma, ma appunto nell'ideologia, nella religione sciita c'è, diciamo, nella prospettiva escatologica c'è la venuta appunto di un Messia che porta nel mondo la salvazione totale, e l'avvento di questa salvazione viene molto favorito, viene aiutato dalle gesta del mondo sciita, e nella fattispecie adesso dal regime degli Ayatollah. Non so se sono stata chiara, sono molte letture queste, io ho avuto la fortuna di avere dei maestri fantastici su questi temi, perché ho avuto la fortuna per tanti anni di avere seguito il professor Bernard Lewis, che era molto vicino al mio intraprendere la strada e cercare di capire il Medio Oriente, e io penso che sia stato di gran lunga il più grande studioso dell'Islam. Ecco, No, sei stata eh? sicuramente molto chiara. Bene, fa piacere. No, volevo chiederti a tal proposito, chiarito che c'è quest'ideologia politica, no? Quest'ideologia Sì, apocalittica, più che politica, che esatto. come dire, sottende a ogni iniziativa degli Ayatollah da quando nasce la Repubblica Islamica, diventa ancora più interessante, secondo me, l'editoriale che hai fatto oggi sul Giornale, che si intitola "L'avviso di Bibi e il salto di qualità che sfida il regime". Cioè tu dici in sintesi, formalmente l'operazione di Israele nasce per una emergenza concreta, in realtà tutt'altro che formale, cioè di bloccare l'approdo degli Ayatollah all'atomica. Ma sullo sfondo, anche per, diciamo, l'indisponibilità a qualunque forma di negoziato da parte degli Ayatollah, si palesa anche la fine del regime. È così? È negli obiettivi dichiarati? Può essere una conseguenza, come dire, che accade in fieri? Spiegaci il tuo punto di vista. Allora, prima di tutto non è negli obiettivi dichiarati, perché in qualsiasi democrazia, e parlo adesso sia di Israele che degli Stati Uniti, affidano qualsiasi cambiamento di regime, qualsiasi prospettiva politica alla volontà del popolo, che poi vive con questa scelta, va bene? Quindi è chiaro che la scelta in ultima analisi è sempre affidata esclusivamente al popolo iraniano. Allora, qui ci sono due cose da prendere in considerazione. La prima è che il popolo iraniano ha detto la sua già molte volte. Se vai a vedere c'è una sequenza che conta almeno 10 rivoluzioni dal tempo dell'avvento del 1979 della rivoluzione islamica, che proclamano l'insofferenza sia vitale che economica che morale di fronte a questo regime che impicca gli omosessuali, che perseguita e uccide le donne come Max Amini, che uccide con la pena di morte, con un numero efferrato di esecuzioni chiunque si opponga all'ideologia vigente. Cioè io ho letto appunto, sai, queste cose nei numeri, però l'80% della popolazione iraniana desidererebbe vivere finalmente sotto un regime laico. Quindi, diciamo, mettiamo questo punto. Adesso stiamo ancora aspettando di vederli uscire nelle piazze. Oggi le piazze sono
molto infastidite dalla guerra. È difficile che questo possa accadere da un momento all'altro, perché ci sono molti aerei che sprecciano nel cielo, molti missili che partono da là e vengono in qua, insomma la faccenda è complicata. In più c'è da dire che nel corso di questi anni, proprio a cura soprattutto di questo Ayatollah e poi via via dei suoi primi ministri specializzati, Raisi era molto specializzato in questo, nell'eliminazione sia in patria che all'estero dei suoi, delle sue opposizioni. Ne sono stati fatti fuori, detto in parole povere, talmente tanti di leader dell'opposizione che di certo non è facile. Ecco. Detto questo, allora, che cosa desidererebbe Israele? È chiaro che il desiderio non è neanche sottinteso, è evidente, vedere cambiare la leadership del regime, ma chi non lo desidererebbe? Scusa, quale persona di buon senso? Sì, ho letto stamattina una roba pazzesca, insomma, escono dei tweet in italiano, da non si credere, ecco, che ci possa essere della gente che dice questo quieto regime che ormai si avviava a una trattativa e di cui nessuno può dire veramente che volesse colpire con la bomba atomica, ma come no? L'hanno dichiarato 1000 volte che la loro intenzione, l'hanno detto ovunque, e chi non lo voleva sentire l'ha dovuto sentire per forza, che la loro intenzione era l'uso bellico della bomba atomica. Quanto al fatto di dire ma no, noi per ora non la stiamo costruendo, non ha mai dall'altra parte invece negato le intenzioni distruttive che parallelamente venivano ribadite continuamente, rendendo molto difficile credere che qualsiasi costruzione dai missili balistici, peraltro diciamo ostentati ad ogni parata, forse soltanto la Corea del Nord ha avuto negli anni questo atteggiamento così evidentemente terroristico nei confronti del resto del mondo. Ecco, detto questo, Israele ha le prove in mano che questo veniva portato avanti. Torniamo al regime. Allora, fino a ora, diciamo, sono stati eliminati nel corso delle varie imprese, tutte quante straordinarie peraltro, imprese compiute dal cielo a 2000 km di distanza, è una cosa veramente fantastica. Sono lieta di dire che c'erano anche delle Taieset, delle pilota donne, questo mi fa veramente un piacere personale. C'è anche tutta la differenza di civiltà, diciamo, in questa scena. Sì, guarda, veramente sì. E tu le vedi poi le foto, naturalmente il viso è oscurato, però vedi questa coda di cavallo, di capelli scuri di questa bellissima, io immagino, bellissima ragazza. Va bene, detto questo, allora sono stati colpiti dei capi delle guardie della rivoluzione, che sono quelli che hanno costruito l'anello d'acciaio, va bene, quello che ha rifornito di armi, di uomini, di ideologia, sia gli Hezbollah che il 7 di ottobre di Hamas, perché è vero che Hamas sono sunniti e tuttavia, diciamo, l'unità è stata costruita proprio su questo intento iperdistruttivo e macellaio, ecco, lo chiamerei in questo modo. Però diciamo, Israele ha combattuto tutte queste sue battaglie, adesso qui ha distrutto parte della leadership dell'IRGC, degli scienziati che erano on top proprio della costruzione della bomba atomica, si è occupato soprattutto appunto di missili balistici e di sistemi di difesa S-400, quelli russi, che in modo da spianare la strada agli F-15 e agli F-16, però non ha toccato Khamenei, va bene? E perché non l'ha toccato? Probabilmente perché è quello che finché Trump non decide che ha chiuso col capitolo impossibile gestione di un accordo, è quello che deve poi fare l'accordo. Qualcuno lo deve fare questo accordo. Sì, allora, chiaro. finché c'è Khamenei, lui è quello che deve
come dire, che garantisce al momento una cosa sola, il rispetto di Israele nei confronti degli Stati Uniti, che ancora non hanno deciso di essere parte molto presente. Dico molto presente perché parte presente lo sono senz'altro, con le armi, il supporto morale, il fatto finalmente di essere un paese che capisce di che cosa si sta parlando, perché è qui questo elemento della comprensione, guarda, che diventerà un elemento filosoficamente molto interessante, perché il fatto di sentir dire tante cretinate sull'Iran è veramente straordinario. Esistono delle biblioteche su che cosa sia, che cosa ha fatto, che cosa ha combinato in questi anni di traffici miliardari di droghe, di utilizzo degli Hezbollah nelle esplosioni nelle parti più lontane del mondo, nell'America Latina. Cioè, questo è un mondo che si basa solo sulla violenza e sui traffici. I quattrini che l'Ayatollah Khamenei, insieme a suo figlio, che poi è il suo unico vero erede, perché non si fida di nessuno lui, altrimenti i quattrini che hanno messo nelle banche, di cui ci sono gli elenchi, e ci sono tutte queste banche, dalle banche svizzere alle banche in alcuni paesi del Sud America, vabbè, a me ammontano a bilioni, capisci? Quindi qui stiamo parlando di un universo rispetto al quale ci dovrebbe essere prima di tutto un ringraziamento profondo nei confronti di Israele che sta salvando il mondo nel fare questa operazione, e poi un punto esclamativo nel dire sì, noi dobbiamo tutti quanti capire che in questo modo finalmente il mondo sarà più libero dal terrorismo, più libero dalla violenza. Ecco, certamente questa è la battaglia che Israele, io dico, poi ognuno combatte la battaglia che gli pare. Questa è la battaglia che Israele sta compiendo. La prima è per la propria sopravvivenza. Israele ha sbagliato, ha fatto degli errori che l'hanno portato al 7 di ottobre. Ha creduto di poter trattare con questo e con quello. Si è accorta a un certo punto che tutte queste trattative, di cui appunto sono pavimentate tutte le strade, gli edifici, e la Knesset, e i ministeri, sono state tutte vane rispetto a un desiderio che non era affatto quello di costruire due stati per due popoli da parte dei palestinesi, ma era quello di distruggere lo Stato di Israele, che si accompagnava a quest'altro che finalmente poi si è incrociato a un certo momento con i finanziamenti, le armi, la costruzione di questo anello d'acciaio da parte dell'Iran. Adesso Israele sta combattendo questa sua battaglia di sopravvivenza, finalmente guardandola in faccia per quello che è. Se non la facciamo ci ammazzano, ok? E allora io non so l'Italia cosa farebbe, credo che farebbe la stessa cosa, soltanto sarebbe anche l'ora che se ne rendesse conto. Non so te che cosa pensi. No, io infatti ti dico quello che penso sotto forma di domanda, cioè come mai quello che giustamente dici tu dovrebbe essere il frutto di una logica elementare per qualunque uomo libero, cioè rendersi conto che Israele sta combattendo questa battaglia non solo per se stesso. Come mai non accade? Perché qui in Italia lo sai, ma te lo riferisco diciamo una volta in più, accade spesso il contrario, cioè tutto il cosiddetto fronte progressista, ma parlo dei partiti della sinistra, dei sindacati che scioperano, degli opinionisti, dei giornaloni, hanno, come dirti, parole sempre di condanna per l'escalation israeliana, e quindi di fatto sembrano i progressisti alleati dei peggiori oscurantisti. Com'è che è possibile questo cortocircuito secondo te? Questo, se permetti, io lo racconto molto nei particolari e molto a lungo anche in uno dei miei libri, l'ultimo che è intitolato La guerra antisemita contro l'Occidente, mi spiega come mai ma anche lo raccontavo anche in uno prima che si chiamava Jewish Lives Matter. Guarda, il fatto è questo, diciamo, qui bisogna chiederlo, è Gramsci che ce l'ha già spiegato a suo tempo. L'egemonia è sempre la cosa più importante, l'egemonia. Negli anni appunto immediatamente dopo la seconda guerra mondiale, l'idea appunto della pace unita a quella della riscossa
dei paesi dei paesi del terzo mondo si è coniugata nella strategia sovietica innanzitutto e ha costruito un castello di bugie che poi dopo si è trasferito via via nella sinistra durante tutte le sue fallimentari trasformazioni fino a quella woke contemporanea. Quella woke contemporanea ci dice addirittura che esiste un mondo che è fatto tutto dagli oppressi, vabbè, ci sono tutti gli oppressi. Poi gli oppressi, appunto, se sono appunto omosessuali che vengono impiccati sulle piazze di Teheran, non importa, oppure vengono ammazzati nelle strade di Gaza, non importa, l'importante è che marcino contro Israele, perché Israele fa parte della squadra bianca degli oppressori colonialisti, imperialisti e anche genocidi, va bene? Beh, quello ormai è come acqua fresca, viene detto ogni mezz'ora, diciamo. Appunto, ma però io ti dico una cosa, è dargli da fare, ragazzi, perché state veramente rincretinendo, cioè io voglio dire la verità, io adoro il mio paese, l'Italia di origine, ho 2 passaporti, sono fiera di tutti e 2, altro che insomma fiorentina come sono, nulla mi può piacere di più dell'Italia, va bene, nella sua, c'ho tanta nostalgia, penso in questi giorni che devo venire in Italia, anche perché te lo dico che il 30 a Roma faremo una manifestazione che segue la raccolta delle 5.500 firme per Israele che tramite il giornale Il Riformista abbiamo fatto e ora ci facciamo un seguito a Roma il 30 di questo mese. Ah certo, no, diciamolo e rilanciamolo perché abbiamo ospitato anche il direttore Velardi e così lo rilanci, per favore, molto importante esserci numerosi, ora stiamo raccogliendo firme internazionali di personaggi di prima fila contro l'Iran per la guerra. Ecco, però poi dopo accendo la televisione e diciamo al di là di questo pugno di meravigliosi, coraggiosi, volenterosi che non hanno paura di non essere più invitati a cena e di non essere più invitati alla televisione. Io devo dire la verità, c'è così questo fatto che risponde alla domanda che tu facevi, l'egemonia che nasce in quegli anni e che poi si sviluppa attraverso l'incrocio, l'incastro che c'è stato fra l'ideologia che poi sbocca nel woke e si compendia nell'incontro con l'Islam immigrato, è un disastro, è diventato un misto di paura e di esclamazioni senza senso in cui cadono una rete di giovani meravigliosi che si vedono per le strade a urlare from the river to the sea e non sanno di che cosa stanno parlando, stanno chiedendo la distruzione dell'unico Stato in cui sia veramente permesso, come si è visto peraltro anche un po' troppo, manifestare per le strade all'impazzata contro il primo ministro, come succede qui tutti i giorni, perché si sa benissimo Israele, essendo un paese ultrademocratico, è anche un paese diviso, spezzato. Alle volte sento usare questo fatto che Israele sia un paese in cui ci sono opinioni diverse come una spada contro Netanyahu, ma è sbagliato. Uno dovrebbe rivendicare il pluralismo delle opinioni rispetto al monolitismo degli ayatollah, diciamo, cioè siamo ai fondamentali sostanzialmente. Non solo, ma quello è un monolitismo assassino, fra l'altro, perché chi certo. non è d'accordo un tempo si direbbe viene passato a filo di spada. Qui o viene impiccato o viene picchiato fino alla morte o viene, capisci? E questo è la realtà, cioè diciamo chi in questo momento è schierato contro Israele, contro l'Occidente, contro questa battaglia di civiltà, di fatto è allineato con il vero imperialismo fascista, ecco, di questi nazifascista di questi regimi, da Hamas agli Hezbollah, agli Ayatollah, si può tranquillamente parlare di mentalità, di atteggiamenti, di comportamenti nazisti. Lo sottolineo e sarei pronta
a sostenerlo con un saggio di 100 pagine. Che io non vedrei l'ora di leggere, ma visto che poi so che tu, anche per una logistica non semplicissima, lì ovviamente tra poco ci dovrai lasciare, ma ti volevo chiedere questo: tu prima hai nominato la variabile americana. Allora volevo Certo. chiederti, una questione diciamo operativa che però è essenziale ai fini di questa battaglia, e cioè è vero che almeno un sito per l'arricchimento dell'uranio, quello famoso di Fordo sotto la montagna, può essere distrutto solo da bombe americane? E 2, cosa credi che farà Trump che, in questo momento tiene apertissima la minaccia della forza, esplicita contro gli ayatollah, ma non passa ancora agli atti? Naturalmente io non ne so niente, di tutte delle risposte a tutte e 2 le tue domande, posso soltanto dire quel che mi passa per la testa. Punto primo, Fordo. Ieri sera Netanyahu ha dato una bellissima intervista al canale 1 della televisione italiana, Ayala Hasson, e lei gli ha fatto la stessa domanda insomma su Fordo, e lui gli ha detto: intanto noi facciamo tutto da soli, possiamo fare tutto da soli, possiamo andare fino a fondo da soli. E siccome l'ha detto, io mi fido, perché fino ad ora ho fatto proprio bene a fidarmi, va bene? Ecco, e quindi mi fido anche questa volta. Detto questo, mi fido anche perché ci ragiono e penso. Magari non si tratta di fare un buco e basta, può darsi che ci sia la possibilità, abbiamo visto tante volte scendere delle forze di terra, fare delle operazioni pazzesche, con delle incursioni, oppure farlo in più puntate, oppure utilizzare sul terreno. Hai visto cosa è stato fatto a Teheran, no? Per riuscire a eliminare alcuni dei capi dell'IRGC. Insomma, avevamo lì pronta della gente, insomma, avevamo lì pronte delle strutture. Chi l'avrebbe mai detto? Io no. Ecco, non so te, ma ecco, io no. Diciamo nel E cuore invece, nella testa del serpente è sicuramente un eh, atto che supera anche i cercapersone di Hezbollah, diciamo. che sì, lo pareggia comunque, perché anche quello non è stato malaccio. No, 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 certo. Poi quanto alla seconda cosa farà Trump? Ecco, qui veramente, davvero, anche le persone che gli sono più vicine, dice che persino suo figlio, ne parlavano stamani alla radio, molto semplicemente, anche io ho delle informazioni, chi lo sa che su Trump, ma per quello che dice che nemmeno suo figlio lo sa, cioè è veramente vero quello che ha detto la sua spokeswoman ieri, ha detto il primo ministro ha tutte le informazioni, alla fine segue il suo intuito, ha detto, se non mi sbaglio. Ora, Trump, allora, se anche questo sia vero io non lo so, se aspetta qualche informazione ulteriore io non lo so. Quello che posso anche qui arguire è che la cosa che lui vuol capire è cosa gliene viene a lui, no? Anche oltre, e cioè di certo il fatto che Israele abbia lavorato così bene e gli abbia pulito la strada per finalmente levar di mezzo questo regime così lesivo, insomma, dell'ordine internazionale, uno delle tante lesioni, intendiamoci, non è che, però ecco, così lesivo dell'ordine internazionale, molto invogliante, cioè perché se uno lì adesso a questo punto riuscisse a completare l'operazione e magari anche a spingere, come dicevamo prima, verso un cambio di regime, la storia guarderebbe a lui come Trump vuole che la storia lo guardi, ecco. Quindi ci sta che lui arrivi a questa conclusione. Se poi invece lui pensa che tramite Witkoff, eccetera, lui riesce ad ottenere la cosa basilare, cioè che l'Iran non abbia la bomba atomica. Questa è la bomba atomica, l'Iran non l'avrà, lui l'ha ripetuto e l'ha ripetuto. Ecco, L'ha questa è ripetuto l'unica anche cosa che ha contro detto. dei pezzi del mondo MAGA, diciamo eccessivamente isolazionisti. Questa cosa l'ha ripetuta con grande forza, ecco. Sì, lui, diciamo, c'è Tucker Carlson che è contrissimo, eccetera, che non può soffrire Israele, ma questi sono veramente, secondo me, epifenomeni Sì, certo. rispetto al fenomeno generale che è quello appunto di un
insomma, davvero, guarda, anche fra i miei amici ci sono quelli che stanno lì tutti a guardare che cosa ora bisogna stare attenti perché gli diranno che allora lui. Io no, io vedo un trend generale che si è manifestato fin dal primo giorno, ovvero possiamo combattere, cioè non abbiamo avuto il don't, capisci? E quello è la cosa basilare, perché Biden non faceva altro che dirci don't. Sì, c'è un cambio di paradigma oggettivo, ci sono anche 3 portaerei in zona, sta arrivando la terza, no? Che non sono un dettaglio, ecco. Sì, adesso appunto stiamo a guardare che cosa succede nelle prossime ore. Io non credo ci vorranno 2 settimane di decisione, come ha detto ieri, però mi posso naturalmente strasbagliare, magari speriamo di no, perché non se ne può più di alzarsi di notte e quello davvero quando si dorme, quello è pesante. E vorrei molto, molto, molto riuscire ad arrivare a Roma per la manifestazione che stiamo mettendo in piedi, perché quello davvero è piume delle nostre piume. Ecco. Certo. Allora, penso di me, di questo gruppetto piccolo fantastico di amici del Riformista, il direttore Claudio Velardi bravissimo in testa per aver preso, per aver fatto una scelta davvero molto complessa, ecco, per il suo giornale, per il suo. Però quando ci siamo mossi, poi abbiamo visto che ci piovevano addosso 5.500 firme, allora tu capisci che c'è un partito, capisci? Io l'ho sempre detto questo, c'è un partito nascosto che vuole parlare. Questo nella storia succede spesso. Io, sapessi quanti amici ho che mi dicono, ho sentito quel cretino alla televisione che diceva questo, che diceva quello, e si ribellano a sentire dire le cattiverie, le stupidaggini, a sentire come niente sventolare delle bandiere antisemite contro gli ebrei, a sentir dire che sono stati aggrediti degli ebrei, che sono stati espulsi, che sono stati maltrattati, questo non succederà più. Ecco, questo non si illudano gli antisemiti, perché c'è lo Stato di Israele. Su questo non c'è questione, appunto, non siamo. Vedi, c'è Ruth Weiss, che certamente tu conosci, che ha detto, sì. Che ha ripreso Ben Gurion, il quale diceva chi ha visto compiere una Shoah, poi gli resta sempre la voglia di farne un'altra, ok? Ecco, scordatevela. Uh-huh. Beh, questo scordatevela credo che è la miglior parola conclusiva della nostra chiacchierata, che ovviamente strafirmo nel mio piccolo. Io ti ringrazio molto e sai che, come dire, Radio Libertà su questo non è una questione, su quest'urgenza della contemporaneità è liberamente schierata in coerenza con se stessa, e quindi credo che ci risentiremo presto e ti auguro per quanto possibile delle buone giornate. Molto volentieri, dateci una mano per la manifestazione se potete. Grazie, Contaci e ci sentiamo presto. A presto. Ciao Fiamma. Ciao. Avete ascoltato Parlando Libera.